Eccomi sono arrivato Il mio arrivo nel villaggio di Bedin Sembra impossibile Sono nel villaggio di Bedin Bedin con il mitico Taxi driver Una bellissima partita di calcio qui Sono a Kanda Aiutami tu ad affrontare tutte le difficoltà che troverò in Liberia 50 dollari Un'altra parte di calcio di calcio Un'altra parte di calcio di calcio Un'altra parte di calcio Un'altra parte di calcio di calcio di calcio Un'altra parte di calcio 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 di sunshine beach con le sue bellissime palme la mia barca per monchiara e speriamo di non affondare sa fa via le bestia che sa fa via le bestia lo scimpanse è molto stanco la lo scimpanse della liberia è molto stanco ha molta fame molto affamato lo scimpanse monkey island liberia sta arrivando il tramonto qua il tramonto di marshall il tramonto della liberia tirare immagini di marshall il tramonto della liberia il tramonto della liberia